Sono conosciuto con molti nomi. Il felino spadacino. Il micio macho. Il degustatore di lecce. Sono il gatto con gli stivali. Santa tortilla. Tu, lanciami. E voi suonate a doppia velocità. Ehi, gigante! Ehi, vuoi vedere una cosa molto forte? Grazie! Siete fantastici! Tornate a casa, sani e salvi. Buonanotte! Siete ancora qui? Ok, ok. Solo un altro numero. Questo si chiama... La leggenda non muore mai! Ho una brutta notizia. Sei morto. Dottore. Tranquilo! Sono il gatto con gli stivali. Io ho nove vite. Sì, ma quante volte sei già morto? Non sono bravo in matematica. Hola, signorita. Le piace il gazpaccio? Qui ci sono i trostacei. Un gatto a terra sempre sulle zampe. Mira! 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 E poi c'è stato il gigante di oggi. Quindi a quante siamo? Quattro? Così fanno otto, gatto. Cosa vuoi fare della tua ultima vita? Quando hai solo una vita, diventa speciale. Vai, perro! Sfidami! Sei orsi. Riccioli d'oro e tre orsi, famiglia criminale. Tu dovresti essere morto. È sempre così. Quando mi metto con te, va tutto storto. Fidati di me. Devi fidarti. Guarda quegli occhietti. E quelli ti sembrano carini? Oh, e quelle zampette sono troppo, troppo carine! Ci sto riuscendo? Smettila! Ti farai venire un'ernia!